Farò il necessario per difendere l'umanità. Basta, è finita! Violentissima! Mi rifiuto di arrendermi. È la tua fine! Maledetta, bellissima idiota! Non male! L'acqua è interrosso! Niente mi fermerà questa volta. Giustizia! Torna qui! Fa male! Fai! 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 Giustizo! Fai! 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 No, non sarà per la prossima. No, non sarà per la prossima.